troppo bello. Questo l'ho pagato 10 euro, la magliettina 4 euro, e devo dire adoro come calzano, e il completo lo adoro. Fatemi sapere nei commenti se anche voi avete mai acquistato su Shein e se anche voi adorate i loro capi. Per me è la prima volta, però li adoro. Poi una piccola parentesi, non sapevo che Sheclem o Sheclem, in realtà non so come si dice, se Shein o Shein, quindi ho detto Shein così, diciamo, come ricordavo che dicevano alcune ragazze che facevano lo spacchettamento non in SMR ma normale degli abiti Shein, e quindi ho detto Shein, però la marca, diciamo, Shein fa anche prodotti make up e si chiama Sheclem. E non sapevo fossero cruelty free, quindi avevo dubbi nel comprarli. Poi, vedendo alcuni video tutorial dei make-up artist che io seguo su YouTube, che in pratica, vedendo Carmi MIEI e Kai Basic Gaia, ho visto nei loro video che questa marca adopera il cruelty free, e poi andando a vedere sul sito hanno il marchio del coniglietto e quindi sono cruelty free, e quindi acquisterò sicuramente anche prodotti make up. E poi vi farò lo spacchettamento, perché devo rendervi partecipe di tutto. Dopo aver visto il completo pantalone e maglietta, passiamo alla tutina. Questa tutina tipo color rosa antico, così. Dietro ha questa apertura che si ferma sul fondoschiena e porta il fiocco qui dietro, diciamo, porta questi laccetti che puoi fare il fiocco tranquillamente con queste balzine, con questi volant sulle spalline. Guardate quanto è carina. Lo so, è trasparente, si vedono le luci dietro, però con un completo color carne sotto non si vede assolutamente niente. L'ho provata e non si vede niente, assolutamente. Come adoro l'odore dell'ammorbidente. Io uso il Lenor, amo il Lenor come ammorbidente, quasi tutti i tipi. Ed eccoci qua, siamo arrivati alla fine dello spacchettamento e è rimasto solo il completo crop top e gonnellina. Eccola qua, la gonnellina che arriva sotto